ciao a tutti buona domenica buona domenica di pasqua a tutti quanti siamo a pasqua felice e sincera auguri a tutti quanti una canzone dei nomadi la morale oggi è giusta per questa giornata buona pasqua a tutti certo certo era un santo era senza altro troppo intelligente ecco perché la sua incapacità e la sua falsa coscienza sull'escalina poi l'ha venduto per 30 generi prestigio sul sale e che è inutato anche esempio morale non riesco ad assolverne l'assassino non riesco ad assolverne l'assassino ho visto visto si veris visto che non potuto raffiorfare niente per salvare la piena e non sonne ciao a tutti e buona pasqua a tutti quanti